Beh gente, ci stiamo avvicinando rapidamente alla storica corsa di Saetta McQueen con Jackson Storm! E scommetto che quel vecchio cia ciao se la sta facendo nelle gomme, considerando... Dove te ne vai? Non è così veloce! Non lo è mai stato! Oh sì! Sto arrivando! Il mio trofeo! Chi sei tu e che cosa ci fai sul mio set? Sicurezza! Mi chiamo Fritter e io e i Crazy Hates abbiamo un conto in sospeso con il sole unico Saetta McQueen! Sono una sua grandissima fan! Oh direi! Lo concio per le feste! Vedrai! Per quanto personalmente mi piacerebbe vederlo! Sfortunatamente abbiamo gli sponsor e il direttore di rete che... Ehi! Stammi a sentire! Ti avverto qualcuno si farà del male! E se non sarà Saetta allora sarai tu! Fai la tua scelta amico! Unitevi a noi domani gente per lo scontro finale tra Saetta McQueen e... Sentito stupide carrette? Avete un appuntamento con Miss Fritter! Ci stiamo collegando da Thunder Hallow, un posto lontano che almeno per questa sera sarà il gioiello del mondo delle corse! Siamo a pochi secondi dalla partenza della sfida automobilistica più importante che abbiamo mai visto! Miss Fritter a Thunder Hallow sta riparando un sacco di ammaccature! Oh cavolo! Sono proprio contento di non essere lì! Tornerai l'officina? Niente male! Distruggitemi! No! Ho una cosa per te! Fatti sotto! Ma che graffio ti donerete! Questo mi sarà utile! Eh dai non ti farò male! Datemi le ali! Annientatevi! Lasciatemi! Mi è complessi qua! Mi distrutto! Non muovere troppo! Come se l'hai? Sto servo d'oglio? Sul serio? Ti schiaccio come una bullcetta! Ora facciamo sul serio! Ci vediamo al traguardo ciao! Sei un pivellino, lascia perdere E' meglio che ti ritiri Mi chiamano demolitrice Non ti diverti abbastanza Mi slicker, mi tallona E dai, non ti farò male Ti distruggo? Sì! Qualche grazie ho sfido le dalle Parti sotto! Sì, fuori la pista Ti piatto come una puntezza L'attaccherai? Ci vediamo al traguardo Forma la rapide Non ha funzionato Annientatemi Ho una casa per te E' meglio che ti ritiri Come sei letto? Sento un rodoglio? Fatemi vedere Questa mia segno mi dà la carica Atterraggio Perfetto Mi chiamano demolitrice? E' una vera forza Ci siamo, questo è il momento Segno speciale adatto Non ti diverti abbastanza Non ti diverti abbastanza Un mitico Sei un pivellino Lascia perdere Distruggetemi Torna subito qui Un pivellino Un pivellino Un pivellino Un pivellino Lo sanno che è stato. Le corse non fanno per te dati all'inizio. Non lo facciamo, sono serio. Ma niente qui. Si schiaccia come una puccia. Che velocità. Qualche graffio si donerebbe. Cruz prende il comando. Annientatevi. È primo. È primo. Sì. Ti distruggo? Ci vediamo a un traguardo, Tom. La carica. Fatemi vedere. Grazie. Come sei letto. Serve un ruolo doppio? Fatti sotto. Non ci si dimentica abbastanza. Niente male. È meglio che ti ritiri. Ho una impossibilità. Estruggetemi. Sei un pivellino, lascia perdere. E dai, non ti farò male. Mi chiamano demolitrice. Prodizia tu. Bello. È meglio di rinunci. Le corse non fanno per te dati all'inficazio. Questa è una seconda, muta la carica. Ammiettatevi. Ammiettatevi. Avete visto? Trasforma la rabbia in grigia. Povolosa. Fatemi vedere. A dopo. Come sei letto? Serve un ruolo doppio? Scegli la pista. Ti schiaccio con una funcetta. Grazie. Ti distruggo? Distruggetemi. È meglio che ti ritiri. Facciamo sul serio. Mi servirà molto. Ma anche il graffio si donerete. È una vera forma. Non ti diverti abbastanza. Eh dai, non ti farò male. Prendetemi ora. Fatti sotto. Questo mi sarà utile. Le corse non fanno per te dati all'inficazio. C'è un pivellino. Sì. Non muovere troppo il volante. Mi chiamano demolitrice. Ma so perché. Questa non ci voleva. Qui è Cheek X e bentornati al Cheek's Peaks. Parliamo di Crusera Miles per un minuto. Ha sorpreso tutti quando è balzata in testa al gruppo e ha tagliato la linea del traguardo vincendo. Smoky, nient'altro da aggiungere? Sai, Cheek, direi che non mancava niente a questa corsa. A tratti stravagante. Ma non sono mancati i fondamentali. È tutto dal più acclamato personaggio televisivo. Cheek X e Chica Ciao. Ecco un aggiornamento statistico. Ecco un aggiornamento statistico. Ecco un aggiornamento statistico. Ecco un aggiornamento statistico.